Con i cordiali saluti di Luca Zaglia. Allora, dopo i saluti istituzionali, però entriamo un po' più nel vivo di questa giornata e dei suoi temi specifici. Quelli che vogliamo, ci sono stati gli scienziati che da decenni ci dicevano: attenzione, bisogna che ci pensiamo bene. Allora noi abbiamo invitato il professor Ugo Rigoni, che è fuori o lei tengo in mano. Perfetto. Va bene, grazie a tutti, in particolare al presidente Zanon per avermi invitato. Non sono uno scienziato, sono un professore di... il mio arrivare il più possibile pronti a questi traguardi che sono appunto rappresentati simbolicamente. Puntualizzazioni sulla situazione in cui siamo rispetto al cambiamento climatico, due grandi importanti aspetti da considerare: l'accordo di Parigi significa investimenti estremamente importanti, investimenti che da solo carbon pricing, vale a dire chi emette gas, con la novità importante per le imprese della direttiva sul corto delle temperature negli ultimi anni in particolare. Pare purtroppo che questa tendenza sia verso un... È importante non è tanto vedere questo 0,86 gradi di aumento della temperatura media a livello di costi in termini proprio fisici del cambiamento climatico. A livello europeo ho riportato questa istogramma che mostra come siamo messi noi come paese. Non siamo messi molto diversamente dagli altri. Siamo arrivati all'11ª edizione di questo prestigioso riconoscimento. Ecco, quanto è importante per le imprese italiane entrare in un'ottica di sostenibilità ambientale? Ma io direi che oggi la sostenibilità si declina per tutti noi, ma soprattutto per le imprese. E questo premio, che è arrivato alla sua 11ª versione, dimostra che anche le imprese si cimentano volentieri su queste tematiche, e le Camere di Commercio rappresentano un veicolo eccezionale da questo punto di vista. E cosa chiede il Ministero alle imprese a medio-breve termine? Di farsi parte attiva in questa grande transizione, che non è cosa facile e quindi che richiede tanta creatività e tanto rispetto, perché noi comunque ci troviamo, diciamo, siamo ospiti di un creato e quindi questo ambiente lo dobbiamo rispettare, e con la fantasia che è propria anche delle imprese del sistema imprenditoriale italiano portare avanti iniziative e progetti che valorizzano la sostenibilità, declinandola negli aspetti sociali, ambientali ed economici. E a livello nazionale la risposta delle imprese com'è? A livello nazionale le imprese credono molto in questa partita, in questa transizione, un po' a tutti i livelli. Io ho visto anche la partecipazione a questo premio, è stata, diciamo, grande. Ci sono anche imprese che ritornano, quindi c'è continuità. E mi ha fatto piacere parteciparvi, perché ho potuto toccare appunto interesse, creatività e continuità in questa iniziativa che appunto ha ormai tanti anni alle spalle, ma che continua a essere di grande successo. Professore, cosa ci raccontano le imprese premiate oggi dell'impegno sul fronte della sostenibilità ambientale? Ma intanto ci raccontano che il processo di trasformazione ispirato al Green Deal, alle logiche della transizione ecologica, in realtà sono assolutamente in corso, in tutte le sue dimensioni, per cui abbiamo avuto molti progetti, e tra i premiati ce ne sono diversi, che sono legati alla transizione verso l'economia circolare, quindi un modo di produrre e ovviamente anche di consumare differente rispetto al quadro precedente. Il tema della decarbonizzazione ovviamente
è un obiettivo che molti condividono e quindi nel portare la loro capacità di innovazione si va in questa prospettiva, ma ci sono anche le altre transizioni che poi sono descritte all'interno del quadro programmatico della Commissione europea. Quindi c'è la transizione from farm to fork, quella che ha a che fare con l'agroalimentare, ci sono aspetti nei processi produttivi che vanno in questa direzione, ci sono elementi della transizione energetica così importante. Per cui a tutto tondo noi ci troviamo tanti degli elementi, a volte anche integrati, che poi servono a supportare questo processo di trasformazione. E c'è una capacità crescente di brevettare queste innovazioni e quindi di dare anche quella dimensione che da un lato, se vuole rendere disponibile un'apertura nella logica dell'open innovation, dall'altra parte cerca anche di tutelare la valorizzazione da parte di quelli che sono i protagonisti. Poi stamattina abbiamo fatto anche un incontro con i premiati degli anni precedenti in cui questi aspetti ci hanno dimostrato che continuano nel tempo con forti miglioramenti, con nuove progettualità, per cui il quadro che emerge dal premio è veramente di un dinamismo significativo da parte delle nostre imprese, di quelle piccolissime, perché ce ne sono alcune molto piccole, e di quelle più grandi, in una logica di un ecosistema che ha bisogno poi di tutto il sostegno per poter manifestare la propria potenzialità. Sì, Presidente, siamo arrivati all'11ª edizione di questo importante riconoscimento per aziende virtuose. Cosa fa la Camera di Commercio per sostenere le imprese verso la sostenibilità ambientale? Beh, sempre di più è un tema che non è solamente di qualcuno, ma deve diventarlo di tutti. Noi continuiamo a sollecitare e a invitare anche chi magari finora è stato un po' meno attento, che la necessità di rendersi sempre più competitivi nasce dal fatto che oggi non è solamente tutto quello che era stata la sfida di creare imprese degli anni 2000. Oggi, quando si parla di ambiente, si parla di futuro, si parla soprattutto di sostenibilità delle imprese all'interno della sostenibilità ambientale, quindi sono due cose che vanno a braccetto, non si possono dimenticare. Ecco, com'è la risposta delle imprese del territorio? Ma da quando anche il credito è sempre di più interessato a guardare questi temi, è evidente che è un problema che nessuno può più sottovalutare. Lo si farà nell'arco di qualche anno, sicuramente il prossimo quinquennio sarà determinante per tutti, perché chi vuole rimanere sulla breccia, chi vuole continuare ad avere un futuro, deve ricordarsi che lo dobbiamo lasciare anche alle nuove generazioni, rispettando l'ambiente ma anche cambiando il nostro modo di consumo e anche di produrre quello che è il consumo precedente. Presidente, siamo all'11ª edizione di questo prestigioso riconoscimento. A livello nazionale, qual è la risposta delle aziende? Ma guardi, intanto bisogna fare un plauso alla Camera di Commercio di Rovigo Venezia, perché ha istituito questo premio in un'epoca in cui non c'era forse tanta sensibilità. Io ricordo a tutti che con l'insediamento alla Commissione europea della von der Leyen c'è stata questa volontà di spingere sulla transizione green significativa e quindi qui si è partiti già da prima, questa grande sensibilità sul tema. Il tema è sicuramente un tema centrale e le doppie transizioni sono ineludibili. Mentre su quella digitale c'è la certezza che non se ne può fare a meno, anzi bisogna subito attrezzarsi, pensiamo agli sviluppi tecnologici che sono sempre rapidissimi, tra l'altro si susseguono. Sulla transizione ambientale c'è qualche riflessione, nel senso che è anch'essa ineludibile, però su certi temi, devo dire, probabilmente si è andati un po', come dire, a mettere delle condizioni, soprattutto di una tempistica un po' rigorosa. Mi riferisco alla vicenda nota dell'automotive, quindi di obbligo dell'auto elettrica da un certo anno in poi, a parte che insomma non siamo tutti forse convinti che l'auto elettrica sia perfetta e dia i risultati attesi, ma credo che la neutralità tecnologica sarebbe stata ovviamente preferibile, nel senso che uno deve dire devo ridurre le emissioni, poi come lo faccio? Lo posso fare utilizzando altri carburanti, l'idrogeno e quant'altro. Insomma, questo un po', come dire, è stata, diciamo, è un po' da rivedere probabilmente. Però detto ciò,
Io devo dire che su questo tema della transizione, mentre sulla transizione digitale venivamo dagli ultimi posti in Europa, nella transizione green l'Italia era già ben collocata. Collocata bene perché consideri che noi siamo, abbiamo il primato del riciclo in Europa, oltre l'80% di tutti i nostri rifiuti sono riciclati, contro una media europea del 50%, e stacchiamo anche i nostri normali competitor come la Germania e la Francia, perché c'è una grande sensibilità sul tema del riciclo, anche perché al netto della visione ambientalistica, le imprese italiane, un paese dove non esistono materie prime, hanno sempre lavorato in maniera tale da riutilizzare gli scarti, proprio perché da lì poteva provenire una materia prima seconda. E devo dire un tema significativo sul quale non siamo ancora ai livelli che ci eravamo posti, degli obiettivi che ci eravamo posti, come l'implementare le rinnovabili, è un altro tema fondamentalmente molto percepito e ben percepito, soprattutto alla luce di quello che è stata la crisi energetica che abbiamo vissuto, che ci ha trovati un po' spiazzati. Per la verità abbiamo recuperato molto bene, però spiazzati perché eravamo, e forse lo siamo ancora, il paese più dipendente da forniture dall'estero per produrre energia. E quindi noi abbiamo un solo metodo per poter far fronte sul breve quindi a renderci più indipendenti, e investire ulteriormente nelle rinnovabili, che vuol dire ovviamente solare, vuol dire eolico, vuol dire biogas, vuol dire idroelettrico. Però dobbiamo far presente che abbiamo un ostacolo, che è un ostacolo sempre presente in Italia, che è la burocrazia. E per colpa di una mancata semplificazione e per colpa di autorizzazioni che vengono date con un po' di esagerata lunghezza temporale, ci ritroviamo a non aver potuto installare già i gigawattori necessari che ci devono portare ai 70 gigawattori complessivi di rinnovabili entro il 2030. Siamo un po' indietro, speriamo di recuperare. Il processo, quindi utilizzare le acque di recupero. Si veda il filmato. Stiamo già vedendo il film. Ok, Ce l'ha qui davanti. scusa, contenta, infatti volevo ringraziare la Camera di Commercio Veneziano Vigo, la Union Camere, ma anche la giuria, per avermi dato oggi questa possibilità di essere qua. Alcuni mesi di anticipo quello che potrebbero essere eventuali failure che nei mesi successivi potrebbero interessare il prodotto, e quindi evitiamo i fermi macchina, facciamo risparmiare i nostri clienti e diamo un servizio da questo punto di vista. Fare politiche di valorizzazione economica e professionale dei collaboratori, impiegare una infrastruttura informatica comune. È una bellissima idea, ma anche perché ha anche citato l'altro gestore ambientale Che abbiamo nella nostra sede oggi di Sant'Ilario d'Enza tra Parma e Reggio Emilia. E quindi noi oggi possiamo tenere monitorati 24 ore su 24, 7 giorni su 6. Siamo la prima azienda in Albania, una delle prime in Europa ad essere certificati con la PAS 24000 sulla sostenibilità e sui nostri dipendenti. Cerchiamo di soffermarci molto su questi standard che la PAS 24000 tende a stabilire. Lo sviluppo sostenibile con questa motivazione. Ecocis, con l'intento di valorizzare gli scarti industriali, ha attivato una rete di impianti usualmente utilizzati nelle lavorazioni tradizionali. Il figlio Cristiano, che ha integrato grande visione imprenditoriale e guidato un processo di forte crescita industriale. Dove dobbiamo andare, la tecnologia, l'innovazione è indispensabile. Felicissima e onorata, anche un po' molto emozionata. Un complimento da donna, ovviamente sono molto interessata a questo prodotto, mi piacerebbe vederne la praticità, e poi è anche bello vedere insomma queste persone giovani evidentemente molto preparate che fanno queste proposte. Grazie ancora e complimenti ad Adriana Maria. In pochi anni, dal 2020, così sono entrati a avere centinaia di dipendenti. Hanno scelto i premiati. Grazie, vi abbiamo sentiti e fra un po' vi risentiremo. Grazie a tutti. Compresi Fico d'India tra San Coro e San Michele di Ganzaria, un processo totale. Dal punto di vista dell'equilibrio del nuovo modello di sviluppo. Qual è il problema principale? Sul pianeta siamo più di 8 miliardi e saremo 9. Siamo cresciuti più del doppio nell'arco di mezzo secolo.
Fare italiano per Dauria non è solo un marchio di origine con cui certificare la provenienza dei Sono molto contenta di questo perché appunto ormai delle risorse che il pianeta ci mette a disposizione e che è in grado Gregorio e ai giovani che ci lavorano. Grazie alla dottoressa Roberta Rocchi, tecnica dell'ufficio ambiente Ecocis di Livorno. Prego, e con lei da quella parte, e con lei Tonino Di Giannantonio, dirigente del Ministero delle Imprese Made in Italy. Presidente. Buongiorno. Sì, saluto tutti, in particolare salutare Ha 25 anni e con la passione per la tecnologia e l'elettronica hanno creato questa azienda. Hanno avuto un'intuizione geniale, hanno capito che applicando torneranno alcuni dei temi. Il progetto nasce anche qui. Grazie per avercelo detto. Allora, vediamo questa premiazione. Poggiate i micro. Il cambiamento climatico, su cui è stata dedicata particolarmente l'attenzione prima, è la punta dell'iceberg di una necessità di trasformazione in cui è già stato detto. Di cui la regione è ricca, unitamente a plastica riciclata per produrre una pelle. dice di essere in Veneto per un motivo, perché questo progetto nasce soprattutto da... Buongiorno a tutti gli ospiti, ovviamente in particolar modo un saluto ai colleghi anche della Camera di Commercio Delta Lagunare. Dica alla sua segretaria che è in collegamento con noi. No, è un po' indecisa se entrare o no. Ecco. Venga, scusate, vieni. Noi... Tutte queste pressioni, queste trasformazioni. Diciamo una prima linea molto allargata, ecco, e abbiamo chiesto loro di aiutare. Ringrazio Non Camera, ringrazio tutta la giuria e ringrazio ovviamente la mia Camera di Commercio di riferimento. Vi racconto brevemente cos'è Hoskin. Hoskin è un'alternativa alla pelle creata e realizzata proprio dai sottoprodotti delle industrie di trasformazione delle arance e delle palle di fico d'India, molto tipici ovviamente. Pensa capire non soltanto i grandi, perché effettivamente le grandi imprese questa sfida l'hanno colta. Sì, l'hanno colta. Allora consegniamo questa pergamena per il momento, poi arriverà il premio, mettetevi al centro, davvero bella l'energia di Luca Cotecchia che ci ha raccontato questo progetto. Siamo fortunati anche in questa edizione che qui sono 10 complessivamente i progetti presentati in questa categoria. Invito dunque Andrea Prete, Presidente Union Camera, a raggiungerci sul palco per la premiazione di questo importante progetto che riguarda... Che mirasse oltre al riciclo vero e proprio anche all'informazione e la sensibilizzazione. Ci siamo fermati dopo 15 giorni per il Covid, azienda appena nata, nessun bilancio, nessun sussidio, siamo andati avanti lo stesso. Qualche impresa l'abbiamo fatta, in collaborazione con l'Albo Nazionale Gestori Ambientali abbiamo avuto secondo me una rivoluzione, la codifica del mozzicone, quindi abbiamo fatto qualche impresa. Infine ambiente, questo video così ci facciamo un'idea. Cito, significato di impresa, assunto fondato su un programma notevole. Il migliore processo o tecnologia per questo sviluppo. Poi ci sono sostenibile, quindi che ci lega al territorio, particolarmente significativo, perché anche qui Ruzzi, buon pomeriggio e benvenuta. Lei è presidente poi storica della Camera di Commercio Italiana in Albania. Field completamente abbandonato alla fine degli anni 90. Che cosa fare? Qualcuno pensava... Togliamo la foto a Marco Fimognani un po' più al centro, così c'è più luce, accontentiamo tutti, che mi sembra giusto farvi vedere bene che ci salvate da questa cosa delle sigarette. Capisco, Sono i pannelli fotovoltaici esistenti. Poi riceverete naturalmente come Ecocis il premio dei nostri mastri vetrai. Bene, ecco, allora... se volete mettervi in favore di fotografi, amici, cameraman. Leggo anche la motivazione? L'ho già letta io. Benissimo. Allora, è un piacere a nome del Ministero delle Imprese e del Made in Italy. Grazie, complimenti e a tutti. Grazie.
Abbiamo partecipato a tanti concorsi come startup, oggi siamo un po' fuori dall'ambiente startup, siamo più azienda e è bello vedere come il nostro lavoro è stato del Made in Italy, istituita con la recente legge quadro 206 del 2023. Sono queste. Environment Park Spa, che gestisce il parco scientifico e tecnologico per l'ambiente di Torino, che insiste su 30.000 metri quadrati e su... È un piacere portare il saluto della Camera di Commercio di Trento e esprimere un sincero apprezzamento per questa iniziativa. Noi tutti siamo consapevoli di come la sostenibilità sia un impegno per ognuno di noi e per le imprese in particolare. È diventato pilastro del piano industriale 2024-2026. Così per dare solo una quadra molto veloce, non mi dilungherò molto. Nasciamo nel centro di Torino sulla rivisitazione di un'area industriale. Noi Albo Gestori della sezione regionale del Veneto siamo una costola estremamente importante. Naturalmente si dissipa meno calore, abbiamo un record in Europa come superficie. Ci siamo trovati bene, quindi al di là diciamo di ringraziare per il nostro bravo complimenti anche per l'organizzazione. Della sostenibilità merita di essere visitato da tutte le scuole d'Italia, perché credo che veramente rappresentiate quello che dovrà essere. Ci siamo resi conto negli anni che la sostenibilità è qualcosa che non deve e non può rimanere relegata ad un unico ufficio o ad un'unica persona. Conosce sicuramente Matteo Beccuti e questo progetto. Sì, devo dire mi fa davvero molto piacere essere qui con voi questa sera. E intanto a nome della Camera di Commercio di Torino porto i saluti del Presidente, del Segretario Generale. Questa considerazione si inserisce anche in un contesto di mercato particolare per noi che lavoriamo nell'edilizia, ma anche con i nostri prodotti in quello che è l'efficientamento energetico. E chi premia? Eccoci. Siamo alle conclusioni. Camere davvero da far conoscere a tutto il territorio, anzi... Eccoci, grazie. Poi il premio arriverà. Eccoci. Grazie. Antonino Belcuore, commissario straordinario, e Rosario. Aggiungere una cosa, sì. Noi abbiamo la sede legale a Pordenone, ma la sede operativa è in provincia di Venezia. Ah beh, che uno dei... quest'anno è Adriana Maria Santocito, CEO e socia fondatrice dell'azienda, e qui la pronuncia, Oho Skin, prego, che ha vinto con il progetto Oho Skin alternativa alla pelle da arance e cactus. E qua la curiosità ci viene, le motivazioni della giuria. Oho Skin SRL ha brevettato e creato un tessuto anche il prodotto fisico. Poi sono cresciuti ulteriormente, hanno costruito uno stabilimento di 5.000 metri quadri che lì avete visto nel prodotti più performanti che duravano più a lungo. E questa è la prima grande intuizione imprenditoriale.